Che ne sa c'è io Finito Scusa So a sinistra Mi è... bello, bello, no, sai ciò che è bello? No, no, non è che... non è che ha molto, un po' Un po' Un po' ma giusto un po' di scatto, niente di che, eh, però un po' Io poi che l'ultima ti trasto Era l'unica cosa che potevo fare da quella position Oh, era una bomba comunque Di gammare Lo scoppio Non me ne so ancora Non l'ho fatta apposta Pincio! Aia Senti, ma... Se tipo fai finta di interessarti a una ragazza, no? E poi quando state per uscire tu la chiami e fai fake Vale come cosa Cioè, vale tipo come cosa, no? Vabbè, che trista Ez Ti immagino tipo il matrimonio Prendi tu, Giovanni, come tu leggi ti uso Fake! Boom, vai, è buono, è buono, è buono È buono, è buono, è buono Preflip! Nooo! Preflip gang Rimani up Vai che ce l'hai la bombetta Nooo! Quanti giri erano? Quanti giri erano? Almeno uno e mezzo Eh, vai Eh, attenzione, c'è un preset Ma era c'è un preset? Sì Come sul curriculum Comincio a distronzare Conosco il russo Eh, vabbè però Il livello 7 Eh, vabbè, su Si impari F***** F***** Mi sono ingoiato il dente alla latte Per fare quell'intocicchio Se non c'è nessuno, alzo backward Oh, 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 che entra? Oh, era dentro! Quello sei tu che da prendersi boost Invece di stare al centro Sì, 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 come quello Che si dimentica il fake, vero? Dici, stavi dicendo qualcosa Se non sbaglio Oh, oh, oh Eh? Dovevi capirlo e ti stavo seguendo No, mi voglio vedere un pochettino questo replay C'ho proprio voglia Proprio Ok, devi imparare a fare la battuta F***** F***** Oh mio Dio! Va, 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 vai, tranquillo Ce l'ho Un altro tocco verso davanti a te Finito il boost, eh? Tutta tua Dai che dentro Gatti pochissimo Back Guarda, si batte pure pure la prossima volta Quella è front front Eh, vabbè Tu ama Quella è morto-morto Quella è morto-morto Fake Non c'è bisogno di meno ricordi Chifoso Vai Dal tetto? No, non tocca il tetto, è buona È buona, dai copo, tentissimo Non ci credo Peccato Ce l'hai? Oh, peccato Mamma mia Oh, oh, è un pinch, è un pinch Era in pre-jump comunque, voglio dire Sì Ah, se l'ho sbagliato Ma che c***o Ah, come hai detto Poco di San Giovanni Mi sta troppo aggiumanissimo Madonna Gli ha avuto un mattone in testa questo Sembrava un Goomba Quelli proprio di Super Mario Sì Schiacciato sulla faccia proprio Boring Bravo, papà Ciao Buonas Questa si dovrebbe chiamare Garbo Comunque Fai così, che solo così posso Grazie Grazie Per prendere sempre il mio lavoro più facile Arrivo Angolino Easy Mamma mia Easy proprio C'è la morte Gianluca La morte Antonio Una famiglia larga Angolino Angolino Vieni qua Dio un bacino No Ma che strusso Sì Troppo assato Sì sì, anche a lui Vieni qua dribblo Doppio dribblo Doppio dribblo Mi fa botta Ridi Pagliaccio Nel tuo amore Infarto Ridi Pagliaccio Mi sono preso un mezzo impatto Ridi Allora questa tal'altro Ho proprio un backboard Divertite tutto Sono già tre jump Eh backboard Madonna Laurì Mamma è uscita perfetta Mica botta Perfetto credimi Ho anche freestylato in aria Eh Eh Maga Ho fatto veramente Ho fatto tipo 2-3 giri Ah perfetto Magare magari Ho anche freestylato Sai com'è L'obiettivo Com'è Aladdin Magica libera Chi sei? Aladdin Non sai Però La lampada sfregherai E poi E poi Ma che ce l'hai Ce l'hai Eh ma non ho Freestyle 12 giri Li ho visti io Sì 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 Non si vedo Ma è sul pallone Oddio Ma sei pazzo Un altro tocco in avanti Bravissimo Oddio Mica che botta Era calcolato Mamma Che botticella Attenzione Signora la tesi Non è sperimentale Però mi sono impegnato Omega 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 Eh Siamo vencendo Eh Capito Uh Kaneki Ken Non l'hai visto Tutto che quello Non l'hai visto E non lo vede Ha leggete il manga Il cane mi hanno rovinato La prima stagione è spettacolare però Ha fatto tutto da sola Ma Ha fatto tutto da sola Ha fatto Ho guardato apposta Ho detto Che cazzo si inventa da là Fallo Oh di pochissimo Sono arrivato Oh che la G La G1 non è male come macchina È più bella della GXT È più bella È più bella della G1 Forse è la migliore la G1 Nooo Magica buu la bidibibu La magica bidibibu Dicevo ricorda che ogni risata è finta e lo faccio solo per il video eh Esatto Si sta facendo male il polmone Eh fammela la faccia Wow Ma po dai Fai che Sono qui Aspetta guarda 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 Potere i magici Guarda potere i magici Guarda potere i magici Guardate Mi sacco di nuovo Mi sacco di nuovo aspetta Mi sacco di nuovo sali Toh Dai che è perfetta Madonna no Ce l'hai ce l'hai Vedi e ce l'hai Fake Deja vu I just be Deja vu Deja vu Posso dire che ti odio un po' Che a perfezione Ce l'hai un altro tocco Si No sbido flick Porca Nooo Vabbè siamo a postare ancora Ma cosa Guardami Nooo Ho visto si Bravo Chiudo io Uuuu Madonna Si vabbè Ma cos'è sta storia Quand'è che siamo diventati non imbarazzanti Vai cazzo di culo Guarda qua Si chiama bravura Certo Perché l'ho cercato Ho detto ora le la tirò Basta si la stoppa verso il su Perché non sa stopparla E le la danco Non ho chiuso gli occhi in quel momento Dai co L'ho seguito Tu mori Pagliaccio Ma merda cosa Sei un pro Smettila Sei un coglione Ma non hai visto l'immagine lì? E' il profilo di quel tipo E' inquietantissimo Non è che il cane No l'altro Deficientemente Ehm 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 Tanto per far capire che c'è il cazzolo piccolo Noi Noi Hai detto prima di Ah no ho citofonato Allora lì si sono arrivati i dildi che gli ho spedito Il cattone voleva uno rosso enorme Però gli ho detto che era l'istintore quindi Non si poteva insomma Era Saddam Ah si? Non so posso il corriere per la cosetta ho spedito Te l'ho detto altra volta Sei solo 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 Sei solo Nooo Sei solo Quando un amico ci tiene a farti sapere che è dalla tua parte Ciao come sei parato? L'ho visto Gli spettito fra i denti Ultimo un guà Tu vuoi spingersi Incazzatissi L'ho spinto io la mia schiena E la fuori la Help Facciamo l'ultima che non ti tollero più Ma non come persona Come entità Un po' altra La troia è perfetta Mamma mia Bella proprio Fluida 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 Stava girando lei? Assolutamente si Guarda mi metto frutto Guarda mi metto frutto Due giri pieni Due giri e ventiquattro centesimi Incappa Ogni tanto metto speech Vabbè qua fa un culo il server ora che cazzo Eh il server Scusate Se i server sono perfetti Scusate Se scoprano chissà Hai comprato 12-13 milioni di azioni Di loggett lì Dove cazzo sei arrivato? Mi hai rotto la m***a Ma hai sorto il c***o Mi sei uscito dal gioco già Sì Puoi Noi